In un boschetto trova pasturella, e più che la stella, bella al mi parere. Cavelli aveva biondetti e ricciutelli, e gli occhi pien d'amor c'era rosata. Con sua verghetta pasturava agnelli, e di scalza di rugiada era bagnata. E mi son pargoletta bella e nova, che son venuta per mostrare altrui le bellezze del loco ond' io fui. E chi mi vede non se ne innamora. D'amor non avrà mai intelletto. Poche mi disse di sua condizione, e per lo bosco augelli udio cantare, fra me stesso dissi, ora è stagione, di questa pasturella giò pigliare. Merze le chiesi solche di basciare, ed abbracciar, se le fosse in volere. Per man mi prese d'amorosa voglia, e disse che donato m'avea il core. Menommi sotto una freschetta foglia, là dove di fiore. D'ogni colore, e tanto vi sentio gioia e dolzore, che il die d'amore me pare a vedere. Non tirarti indietro, mia vezzosa Marianetta. Non mi fa la ritrosetta, ch'io son franco del mestiere. Mi parlò della tua fica, sai tu chi, quel capo ameno, che tu pur conosci appieno, Giacometto parrucchiere. Se vedeste, mi diceva, ella è fatta col pennello, fatta proprio per l'uccello. Sotto i bracci fatti a tornio, ha di peli un bel ciuffetto, come il crin d'un nero schietto. E non puzzano di sudor. Sporgono fuori da quel seno bianche ben proporzionate due poppine delicate con la fragola d'amore. La sua pancia levigata curva appena si perfetta, vi trasporta i baci a fretta, vi fa proprio appassionar. Svelti fianchi un po' di chiappe tonde sode rilevate da far gola a qualche frate dilettante di bombè. E chi poi frenare il cazzo mai potrebbe a quel velloso pettignone lussurioso tanto caro a maneggiar? Io, che son piuttosto matto, ho voluto a questa bella sovra i labbri la cappella per preambolo fregar, né contento di tal spasso, con due dito aperto il centro e col naso proprio dentro, mi son posto ad osservar. E se voi non feste chiacchiere, vi diria che all'hanno usata. Furibondo una leccata, non so come aggiunta ho, or chi può dir con qual'anima e la scuota si affatica, quando il cazzo nella fica la si sente andar su e giù, la vi bacia, la vi stringe, la vi dà la lingua in bocca e il piacere che lei trabocca, la fa tutta liquefare. Voglio dir che appena il membro penetrò le parti basse, io credea che l'annegasse del suo sperma dentro il mar. Senti, senti, e la gridava, Giacometto io vado in brodo, spingi pur che me la godo, fammi l'anima sborar. Oh Dio caro, come vengo quando il cazzo della svetta bacia sugge il corso a fretta, che io mi sento consumato. Ma non basta, un dito in culo per aver maggior diletto, or mi poni or Giacometto, che lo stesso anch'io farò. A un tal passo furibonda, la menava culo e potta, oh che troia, proprio dotta, oh che gusto, oh che piacere. Non tirarti troppo indietro, mia vezzosa Marianetta. Non mi fa la ritrosetta, ch'io son franco del mestiere. Il focoso animal che fu spronato a conquistare il disiato vallo nell'ansia della corsa, scalpitato, scintillando dall'ugna di metallo. E là motteggia, poiché molti amanti, dopo la corsa e l'affannosa meta, nel desio del godar caddero affranti. Ecco il destrier, già tenta la via scabra, ma stramazza in sua febbre inconsueta.
E Clito ride dalle sue grandi labbra. Chi vi disse, madama, che il mio cazzo fosse un cazzo meschin fra gli altri cazzi? Cazzo, non disse il vero. Perché il mio cazzo è il cazzo principale di tutti i cazzi. Non è mica il mio cazzo un qualche cazzo che stanno un posto in fronte agli altri cazzi. Anzi, questo mio cazzo è pur quel cazzo che da tutti è chiamato il re dei cazzi. Al comparir del mio terribile cazzo, ogni cazzo s'atterra e dice: oh cazzi, dove stava nascosto un sì gran cazzo? Prendete or voi, madama, questo cazzo, che paragon non ha fra gli altri cazzi. E poi direte: oh cazzo, questo sì che è un cazzo. Vuole alcun che il cazzetto piccinino piaccia alla donna, purché sia saccente e sappia con destrezza e finemente fregar la spazzatura del camino. Dice altri che lei vuole cavallino, che in grossezza non gli manchi niente e sia terribilissimo e possente, più coggi in Roma il cazzo d'Antonino. E tal lingua che chiacchiera e cicala, che la non voglia, se non è sì forte, da fare due camere, una sala. Ma le son baie ciance poco accorte, perché o grossi o corti o lunghi come scala aman le donne cazzi d'ogni sorte. E allora fottiamoci, anima mia, fottiamoci presto, poiché tutti per fotter nati siamo. E se tu il cazzo adori, io la potta amo, e sarei al mondo un cazzo senza questo. E se post mortem fotter fosse onesto, direi: tanto fottiamo che ci moriamo, per fotter della Eva ed Adamo, che trovaro il morire sì disonesto. Veramente gli è ver che sì furfanti non mangiavano quel pomo traditore. Io so che si sfogliavano gli amanti, ma lasciamo ir le ciance e insino al cuore ficami il cazzo, e fa chi vi si schianti l'anima mia, che sul cazzo or nasce or more. E se possibile fuore non mi tener della botte i coglioni, d'ogni piacer fottuto testimonio. Oggi no, mi fa male. E poi vorrei prima chiacchierare un po' con te, perché ho stima del tuo intelletto. Si può supporre che sia sufficiente per chiavare in direzione della stratosfera.